eccomi qua. Volevo fare un po' di caffè perché leggo tu gringo storno. Capirete? Io ho buttato la Maronna in processione un coppa in spalla e più sapete che la Maronna pensa. Vabbè, ma Don Santo dove sta? Ma perché non lo vai a chiamare? Scusa. E non lo sentì. Sta dirigendo il coro dei fedeli nella chiesa. Ma da una sigaretta, ora da là. Fumiamoci una sigaretta. Bravo, bravo, fumiamoci una sigaretta. Così me ne date uno pure a me che non ne tengo. Se per questo anche tu. Ah sì? Allora due. Mi dicete niente, non mi chiamate scostumato. Vai non è catto perché mangia la tua vizia. Capirete? Un povero sacrestano come me, coppa un paesino leghista, che può lucrare. Ma sapete che faccio? Uno me la fuma mo e un altro dopo ha mangiato. No, ma perché non avete mangiato ancora? Ah, capimmo a mangiare poco. E la donna Rosa ha chiuso alla sorella che sta poco bene. E ancora da venire a cucinare. Sto dicendo a stamattina, con tutto che ci buttato a Maronna in processione, un coppa in spalla. Non che mi lamenta, sia chiaro. A devozione è devozione. A che la Maronna pensa? State sacata a fallo. Venite qua, è in gran scendini che non lancia fiamme. Vado a facciare, state d'accordo? A balla. Appicciato da voi, a poco. No, padre, io non me ne vado nemmeno a bastonate. Io la devo vedere, la devo vedere. Ma già l'avete vista, già le avete parlata, che altro più le volete dire? Che altro le voglio dire? Le voglio dire, io ti amo, ti amo, ti amo. Ma che sta succedendo? Oh, non lo so. È l'amore impossibile. Ma io ti amo. È pure omosessuato, ma. Non so. Tu dici, ma tu Marianna non stavi a sciogliere la fattura. E che sto fatto stregoni? Che la Marianna mi ha dato il piede. Vaccino la fattucchiata, lo sto facendo pure per cielo. Aspetta, modestini, modestini. Eccomi. Modestini, mi raccomando, ti lasci il dottore nelle mani, dove Ma chi l'è passato? Modestino! Ti lasci il dottore nelle mani. Non devi assolutamente parlare qua con la maestrina, mi hai capito voi? Quindi tu non sai. Sì. Madonna mia, Madonna. È pure geloso, mo. Don Sandro! Don Sa! Ma che esce a bollere l'acqua e pazzo fa un attimo, ma caruno! Stiamo ancora senza mangiare. Capite? E che parliamo a fuoco? E fumiamoci una sigaretta, sì, sì. Dottore, posso offrire? Prego, prego, prendi. Grazie. Ma questo è vuoto. Sono finite. Però l'intenzione c'era, non la potete negare. Sì, e chi lo vuol negare? Mo come facciamo? Vabbè, te ne offro io una a te. Date. Ne prendo 2 o 3, perché tabaccaia è chiuso. Ma chi è che piange? Oh, figlio, lo guarda piano, faccia lì. Non nessuno. È mio figlio, e io lo voglio vedere. Oh, dottore, e sigarette, dottore. Il salvezza mio figlio, ma pure io. Mi fa una cosa in tuo stomaco, mi fa. Lo mette in ghiccio. Ecco che canto. Dolcini. Ah, ma capisco perché non può mangiare. Se mangia i dolcini, se mangi. Ecco. E io ci rimanere io. Non mi muovete! E chi si muove? No, non mi muovete, donna Rosa, faccio danno! E dove volete andare voi? E vi volete incontrare col dottore, sì? Neanche morta! Sto andando a vedere il bambino! E andate a vedere i bambini, andate. Bella, tu sei canzone, chiara, più bella luna. Ma adesso è come si è studiato, a chiudo che? Poi ci canno così bene, Ma donna quanto Ro. mai che dava io? E chi apre un bambino? Ah, vabbè, Donna Ro, è stato un poco wicca, Ma chi sto cucinando mentre hai Bisognino. E fa pipì e vai a presto però. Vado. Uè, ma questo è un dottore. Che ne sai? Il va trasi pure la finestra la camera lì. O dottore presso la fresca la camera elettrica, sta tutto scemo. Ah, guardate un po', guarda. Ma così pazzo, guarda. Scimpanzé, stai ancora calmo! Vado. E na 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 ni
Vedi? Ma che siete andati a una festa? Tutto il paese sta in festa per l'arrivo del vescovo. E mi sono dato una ripulita pure io. Ma che? Niente, che adesso. Guardate come la singatrice che è la donna bianca. Ma calunniate che sono simpatica, che sono un bell'uomo. È mica una calunnia. Anzi, io penso che voi quando eravate più giovane dovevate piacere. Ma perché? Ma sono bicchiariello, no? No, è che adesso siete un uomo, non un giovincello. Dite bene, dite bene. Visi. Voi non potete immaginare. Voi non potete immaginare a me quanto mi piacciono i bambini. Che bel carattere paterno che avete. Sì, signorina Netta, sì. Signorina Netta, Sì. mi posso sedere accanto a voi? Certo. Oh. Ninetta, io volevo dirvi una cosa. Prego. Oh. Non solo la gallina. Dite. Sì, dite. Certe volte, Ninetta, non solo la gallina. Dite, Modesti, dite. Sì, un momento, dico. Dicevo, a volte, non solo la gallina. Dite, Modesti, dite. E non volessi dire, ma si che si può fare dire, però. E insomma, non solo la gallina. Insomma, non solo la gallina, ma anche il gallo vecchio fa buon brodo. Il gallo. E dove sta sto gallo? Ma lo so. No, volevo dire, ma forse c'è qualche allusione che non capisco? Ninetta, voi lo sapete perché fino ad oggi non mi sono ancora sposato? No. Perché ho fatto un voto, quello di sposare una ragazza madre. Oh, che bella cosa. E l'avete trovata? Vi ha detto di sì. Ma non che sul capisce proprio. Insomma, signorina Ninetta, io volevo solo dirvi che... Andrea. Ah, mi fanno dei fatti. Aspetta un attimo. Modestino, permettete? Dammi, date. Piano, ma che fate? Scusate, io voglio tanto bene i bambini. Andate voi. Dappi fatto, andate. Ma come faceva, mamma? Oh. Ma aprite un po'. I conflitti, la fame, lo sonno che tengo. A c'ha favore. Ma non si addormenta? E un momento, sto fatto un maghi. Provate con questo, Modestino, forse ha fame, quello con tanta fame prima. Provate. Andate voi, ci penso io. Sa come sarò? Mamma è sempre più ostinata. Però è buono! E voglio gli anni non si duole! Mamma è sempre più ostinata. Era una pietra, è diventata di ferro. No. Eh sì, tua madre è di ferro e tu sei di paglia. Mi disprezzi fino a questo punto. Ti disprezzo. Andrea,